Allora, prima facciamo contento quel disgraziato di... ma davvero l'Emerald, cioè, che è chiaramente il Cruiser che ancora non è soddisfacente, cioè, quello buono è quello dopo, questo è ancora una pena, grazie per avermi chiesto di giocare quello che è ancora una pena, che... non il Leander, no, quello che è una pena, grazie, grazie Buck, ricorderò tutto questo amore che è riversato sempre su di me, quindi io ti depurto, il depurtabile, ti ho già depurtato, ormai non ha più... allora, fatemi vedere un po', ok, camouflage, sentite, no, gli mettiamo quello del... sì, sì, ci diamo un tono... ma dai, anche il fumo, sì, per fumarselo, e questo spara patate, questo spara veramente patate, è tutta una... è una nave enorme, con dei cannoncini del circo, il Leander è una gran nave, questo è veramente una pena, e lo sentirò tutto, buonasera Robert Che, buonasera, anzi no, devo ricordarmi di continuare a sbagliare il tonicrame, buonasera Robert Che, buonasera, attenzione, sono contro Vittorio Pilato, eh, attenzione che Vittorio Pilato... Tu is it for life, Phil, un itro, un misto tra italiani e rumeni? O italiani di Roma, potrebbero essere già delle cose... Allora, io spero solo di avere due dd davanti che abbiano un cervello, è detto che ce li ho? Non credo, proviamoci... I'm here to burn rubber and take out the septicons, and I'm out of rubber Perché ha detto che ha finito la gomma? Ho capito male io, forse ho capito male io, vero? No, perché anche se l'avessi fatto non potrei parlartene, anche se l'avessi fatto. Bad news! Addirittura è una OMA, ragazzo! È una OMA! Ecco, la Kong è già più preoccupante. Tanta roba, carrucciare! Ma bene! Oh! Ci rendiamo conto che non sto penetrando Una Oma? No, cazzarola, no Che cazzo Nicolás, sei seriamente dentro il mio film Va bene, va bene Accetto la sfida Di sopportarti Enemie, destroy your sight God, I just got this feeling E ho seriamente tutti nel mio fuoco Ci rendiamo conto? Oddio santo E' un po' di sopporti Grazie a tutti. Grazie a tutti. Guarda, porca... Sei serio? Sei, sei serio? Porca... Mamma mia... Dice... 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, vabbè. Cioè, ma seriamente ha preso un siluro spottato da ore. Partita con Noomberg. Dopo questa, ma senti, ti potrebbe andare bene un Makarov? No, va bene, dai. Vediamo che comandante ho sull'Umber. Noomberg. Autobots? I've got the target for you. Noomberg. Noomberg. No. No. No, cazzo, no. No. Che cazzo. Noomberg. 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 Non ci credo. Cazzo. Se non sai giocarlo il DD, non lo giocare. Impara a giocare prima. Impara a giocare prima di rovinare le partite agli altri. No. Devono giocare il DD. perché gli uomo è divertente il DD. Dai, spara. So che sei ancora lì. Ok, è morto. Oh, merda. Ok, è morto. Noomberg. L'ho lanciato in male, pensi, Luria? Buonasera. Lei è veloce e manlento, ma buonasera anche a lei. Buonasera, buonasera, buonasera. Ma come fa? Grazie per la sub con Twitch. Cinque mesi. Ah, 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 ah. Ma che... che bello. Grazie davvero. Peschiamo? Si, sono portato. Peschiamo. Peschiamo. Pada male. Gli abi e iTraka. Ve li? Peschimo. Sì, scultura. Pescho. Grazie a tutti Grazie a tutti Barca sto soffrendo tantissimo Dove sei? Non so che sei ancora qui Dove è andato? Cazzo si è curato Sono morto Sono morto! Sono morto Ero morto Vediamo se arrivano i silori Io ho sperato in quelli Ora cercate di rovinarmi La vittoria Belli So forza So che ce la potete fare Con questa utilissima Shiki Kishishima Shiki Kishishima Ho sperato nella dispersione Certo non speravo di angolare Ok 7 kill Ok Gli inglesi restano divertenti Il Emerald Però non fatevi tradire Da questo risultato L'Emerald È Una pessima Ne possiamo parlare del Leander Ma l'Emerald È veramente una pena Battanta Però Ogni tanto Fa anche cose Però